Ciao ragazzi, bentornati. So che è tanto che non mi mostro su questi schermi, sono stati mesi estremamente densi, estremamente impegnativi anche a livello mentale, quindi oggi finalmente è sabato, ho finito una settimana abbastanza piena di lavoro, fuori piove, mi prendo 5 minuti per farvi un aggiornamento di quello che è il futuro del canale, anche se ormai siamo a marzo, quindi buoni propositi dell'anno nuovo. Sono un po' in ritardo, però non ho avuto modo di farlo prima e quindi benvenuti a questa nuova vita del canale. Dunque, partiamo dal fatto che, come avrete visto, ho cambiato il nome del canale. Questo è perché io sono molto poco, come dire, non mi piace essere, anche se non si direbbe, non mi piace essere al centro dell'attenzione e non mi piaceva che il canale portasse il mio nome. Volevo che il focus di tutta questa sequenza di avventure fosse sulle cose che io effettivamente porto a chi mi segue. Quindi fondamentalmente si divide tra quello che è la mia vita a livello fotografico e nello specifico a livello di fotografia su pellicola, infatti vedete che nel titolo la parola grain non poteva mancare. Dall'altra parte però voglio dare equamente spazio a quello che è per me a tutti gli effetti la fotografia, quindi una compagna di vita che mi segue in moltissime cose, che siano lavorative o anche di svago, quindi tutto quello che riguarda anche i miei viaggi, le mie esperienze proprio di vita a livello personale. Quindi partendo da questo piccolo incipit, mi fermo un attimo solo per dirvi per chi fosse arrivato adesso e fosse interessato a capire qualcosa di quello che io faccio, visto che lavoro principalmente come fotografa di moda, lo invito a vedere questo video qua che vi linko sopra, in cui facevo un lungo ricapitolo di quello che è il mio percorso di vita e il mio percorso fotografico. Come buon proposito per questo 2024 vorrei dedicarmi con attenzione a quello che è il settore della docenza. Questo perché nell'anno 2023 abbiamo, insieme al mio collega Riccardo, e inizio 2024 insieme al mio collega Carlo, abbiamo fatto alcuni eventi insieme. Sono stati eventi veramente belli, mi sono resa conto che insegnare mi piace, confrontarmi con le persone mi piace, creare una community con queste persone mi piace moltissimo e effettivamente credo che sia un bellissimo modo di vivere la fotografia. Un bellissimo modo di proprio condividere quelle che sono le conoscenze e le esperienze che io ho fatto e allo stesso modo confrontarmi con tante altre persone. Quindi vi invito eventualmente, se siete interessati, a scattare con noi o con me, perché probabilmente farò in qualche momento, quando avrò tempo, farò anche qualche evento diciamo da sola, magari di luminotecnica o comunque di tecnica fotografica, o magari anche di direzione artistica, che è una cosa che alla fine contraddistingue molto il mio lavoro, quindi potrebbe essere un possibile contenuto. Vi invito a seguire il canale e eventualmente segnarvi la pagina del mio sito che vi linko qua sotto, in cui ci sono gli eventi passati e futuri, in modo da eventualmente rimanere aggiornati. Comunque sul mio profilo Instagram trovate sempre quando vengono pubblicati nuovi eventi. Vi invito a partecipare quando siete magari comodi di zona, perché oltre a essere un momento ovviamente formativo, è un momento proprio di condivisione in cui conosciamo altre persone che condividono la stessa passione nostra e si crea proprio un bel gruppo di persone che dopo mantengono questa conoscenza nel tempo e quindi magari ci vediamo quando passiamo dalle rispettive città, discutiamo insieme di qualche tema fotografico, oppure ci diamo consigli tecnici, oppure andiamo a vedere una mostra insieme. Insomma, è una cosa molto bella che mi sta dando tanto e credo che sia veramente positiva, per cui eventualmente tutti i riferimenti sono qua in descrizione. E quindi settore docenza e settore community sono due punti, diciamo, per me importanti, che vorrei continuare a sviluppare in questo 2024. E di pari passo ovviamente voglio continuare la mia ricerca a livello di fotografia, soprattutto analogica. Questo perché man mano che passa il tempo mi trovo sempre più lontana da quello che è il mondo digitale in generale, proprio per una questione forse di mindset. E ovviamente io per lavoro devo per forza di cose lavorare in digitale, ma diciamo che la fotografia che sento di base la faccio a pellicola in questo momento della mia vita.
Questa cosa secondo me ha un buon riscontro in quello che è un'idea di vita che sto in realtà portando avanti a livello personale, e cioè quello di avvicinarmi a un'idea di pensiero minimalista. In realtà probabilmente sono sempre stata minimalista inside, non avevo mai trovato il nome giusto per questa cosa, ma sono una persona estremamente semplice, nel senso che, non mi piace raccattare oggetti, comprare cose, tendo sempre a cercare di evitare di accumulare oggetti, e mi sono resa conto che effettivamente, avere meno cose in giro per la casa, che è una cosa che sto cercando di fare, mi aiuta ad avere la mente più sgombra, col fatto che io ovviamente spesso lavoro in casa, per me è una cosa importante, e quindi sto cercando di, proprio orientare la mia vita a quest'idea, a questa modalità, senza ovviamente estremismi, però credo che sia una cosa che può essere utile, per cui se per caso è una cosa che vi incuriosisce, vi invito a documentarvi. Per me è stato veramente cioè scoprire che esisteva una corrente di pensiero che racchiudeva un po' queste che sono cose che io in realtà da sempre pensato, ma non avevo mai, come dire, inquadrato in una vera e propria modalità di vita. Insomma, vi invito a magari documentarvi. Diciamo che voglio perseguire questa cosa un po' a tutto tondo, e quindi sto cercando un po' di alleggerire per avere la mente sgombra, per focalizzarmi sulle cose che ritengo importanti. Quindi, ritengo molto più importanti ad esempio le esperienze che gli oggetti materiali, motivo per cui quando ho tempo e voglio investire magari risparmi, li investo non in oggetti ma in esperienze di vita, in primis viaggi, come avrete capito se siete qui abitué sul canale. Mi piace moltissimo viaggiare, credo che sia un grandissimo arricchimento personale, un grandissimo modo per scoprire cose nuove, per, crescere, maturare, quindi, continuo a investire i miei risparmi eventualmente in viaggi e non in oggetti, anche se un Hasselblad non mi dispiacerebbe, però questo ci pensiamo con calma. Niente, quindi questo era un punto, diciamo, inizio 2024, anche se ormai appunto siamo a marzo, quindi, sono un po' molto in ritardo, ma, succede. Forse più per me questo ricapitolo che per voi, però insomma magari posso avervi dato qualche spunto su cui pensare, ecco. E quindi ci vediamo alle prossime puntate con i nuovi contenuti. Ciao!